I mattoncini rossi in mezzo ai grattacieli di New York. Il palazzetto parigino accanto agli Champs-Élysées. Il gusto moderno immerso nella modernità di Tribeca o la grande tradizione dell'Île-de-France? Ah, le sedirai. Una garanzia di agio. Traduttori e producer a disposizione. Stagisti, autisti e schiavetti sull'attenti. Ma dove lo manderanno, l'amore mio? Augusto. Quella stanza con vista sui grattacieli della mela è una meraviglia. Dalla terrazza nord si vede tutto lo skyline. Ma lui a New York c'è già stato. E poi, diciamocelo, tra poco quella fantastica sede, principesca, la chiuderanno. Il meritato obolo per l'oneroso servizio nell'azienda di Stato mica può essere una punizione. Per l'amore mio, Augusto. Meglio Paris, allora. Alain Ducasse, l'Ambroisie. L'importante è che fiocchino le stelle Michelin. La giusta ricompensa Rai per un giornalista cazzuto. L'amore mio, Augusto. Voglio vedere se quei trogloditi e pusillanimi che lo hanno crocifisso in patria lo perseguiteranno anche lì. Dopo avergli detto per mesi che scodinzolava dietro a Berlusconi, lo hanno accusato di peculato. L'amore mio, Augusto. Solo perché ha sforato il budget? E capirai, fosse l'unico. In 14 mesi solo 65.000 euro in più e li ha anche restituiti. E me lo chiami peculato? Piuttosto qualche gitarella tra Capri, Marrakesh o Cannes. E che sarà mai? Gli hanno pure ritirato la carta di credito aziendale. All'amore mio Augusto. Quegli aguzzini della TV di Stato. Perché qualche volta, magari dopo averla usata, ha chiesto il rimborso delle spese. Ma su, dai, è un peccatuccio. Per fortuna, mamma Rai, con una mano ti frusta e con l'altra ti accarezza. E così? L'amore mio, Augusto. Augusto Minzolini, esatto. Imperatore degli editoriali anglosassoni, anche se ha questa bazzeccola del peculato sulla schiena, lo mandano in viaggio premio. E può anche scegliere. New York? Au Parigi. À Paris, quand un amour fleurit sa fleur dans des chemins de cœur qui sourit, où chaque fois c'est l'automne. Au printemps, sur les toits, les girouettes tournées font les coquettes avec le premier vent qui passe indifférent, nonchalant.